Io sì, ti voglio bene. Che dentro la casa mia ti aspetta per padrone, non già per cameriera. Io non so come quello che tiene una moglie per farsela vivere, cosa la biancaria. Pago un manna a bacchetta, inserrata in misa sana, chiamandolo cosisco come una cacciutella. Che tanto sono contenta quando figliola bella la fanno fare un straccio, secca, coi calli a mano. Io, sì, ti voglio bene. Cucinami sciapita, ragù pigliato sotto, broro senza mazzette, che fa se senza sale. Ti pensi che ci mette perché? Mangiando insieme tutto è più saporito. Non t'apprettà, riposati. E quando hai pigliato l'uso, tu fai tu lietta e basta. Sempre, tutte le mattine, tu a stendere il lenzuolo, tu a sbattere le cuscine. Tu, sempre. Perché solo tuo letto sono geloso. E poi canta tutto il giorno, canta senza fare niente. Vogliomi solo bene perché ti voglio bene. Io non sono un marito che la sera quando viene trovo con mala grazia che tutto è malamente. Io voglio appena trase, contarti tale e quale, quella che mi è successa, quella che ha già passato, l'amica che ha già visto, quando è che ha già buscato. Se uno mi ha fatto bene, nada mi ha fatto male. E quando qualche sera ti conta che un'amica, l'amico più fidato, mi ha dato dispiacere, rispondimi, non porta, levati sti pensieri che ci sto anch'io. Coraggio, confidati conmigo. Dimmi tutte le parole che mi può dire più belle. Vasami in fronte, stregnimi come un figlio in braccia. Stonami, addubbichemi, passandomi per faccia sti mani belle tue, ce n'ere sfusatelle. E come questo luogo succede tutte le sere, l'amici miei sono tanti cristiani. Non t'apprettà, riposati, fammi trovare sti mani, cenere e sfusatelle, sempre così, cenere.